Ciao a tutti, apriamo questo nuovo capitolo riguardo gli esami del sangue nel cane del gatto. Oggi ci addentreremo nell'emocromo citometrico, nell'esame emocromo citometrico e poi faremo diversi video riguardo altri esami del sangue. Prima di iniziare questo video vi ricordo sempre che se volete seguire questo canale iscrivetevi qua sotto. In questo canale troverete centinaia di video relativi alle patologie del cane e del gatto, in modo tale che possiate capirne di più riguardo a ciò che vi viene detto quando andate dal vostro medico veterinario. Inoltre cerco anche di spiegarvi come in questo caso, per esempio nel caso dell'emocromo citometrico, cosa andiamo ad analizzare, perché lo facciamo, che tipo di informazioni possiamo trovare e l'utilità quindi di eseguire questo tipo di esame. Inoltre vi ricordo sempre che se volete supportare il progetto mettete mi piace al video. Partiamo subito dicendo che nel nostro ambulatorio l'esame emocromo citometrico viene effettuato con questa macchina, ma ce ne sono ovviamente di diverso tipo, possiamo anche inviarlo in un laboratorio esterno. E partiamo subito con il prelievo. È molto importante eseguire un bel prelievo quando dobbiamo fare un esame emocromo citometrico, perché cosa andiamo ad analizzare nell'esame emocromo citometrico? Andiamo a vedere quanti globuli rossi abbiamo, quanti globuli bianchi abbiamo e quante piastrine. Ovviamente in termini medico i globuli rossi sono gli eritrociti, i globuli bianchi sono i leucociti e le piastrine sono le piastrine, trombociti. Generalmente il prelievo deve essere fatto in modo corretto, non dobbiamo avere emolisi, quindi rottura delle cellule, e quindi è sempre meglio utilizzare un ago più grosso rispetto a un ago più fine. Inoltre bisogna spostare il campione una volta prelevato dalla siringa in una provetta che di solito deve contenere dell'anticoagulante. Nella maggior parte dei casi viene utilizzato EDTA. L'anticoagulante serve proprio per evitare la formazione del coagulo, che non permetterebbe poi la lettura corretta delle cellule, del numero delle cellule e ovviamente anche il tipo di cellula. Quindi fondamentalmente va poi mescolato quindi in una provetta con dell'anticoagulante EDTA e poi va fatto basculare attraverso quella macchina che fondamentalmente serve per mescolare ancora meglio l'anticoagulante. Di solito si fa basculare anche 10, 15, 20 minuti, nel gatto anche 30 minuti, in modo tale che poi la macchina possa leggere fondamentalmente in modo corretto il numero delle cellule di globuli rossi, il numero delle cellule di globuli bianchi e il numero di cellule di piastrine. Queste macchine hanno sempre un problema riguardo la lettura delle piastrine, dei trombociti, ed è il motivo per cui poi spesso si esegue lo striscio di sangue. Lo striscio di sangue, vi metterò poi dei video a fine di questo video in cui vedrete come si esegue uno striscio di sangue. Lo striscio di sangue serve, oltre a leggere meglio, diciamo, i trombociti, a verificare chiaramente la lettura dell'emocromo da parte delle macchine, e poi anche ad andare a vedere alcune caratteristiche delle cellule. In alcune situazioni può essere fondamentale fare uno striscio di sangue, perché andiamo a vedere il tipo di alterazioni che hanno magari i globuli rossi e anche delle alterazioni sui globuli bianchi, la presenza per esempio di parassiti ematici, e in casi di batteri nel sangue anche di batteri. Fondamentalmente abbiamo detto cosa andiamo a vedere nell'emocromo citometrico? Il numero di globuli rossi, quindi il numero totale di globuli rossi. Inoltre andiamo a vedere la concentrazione di emoglobina nel sangue e l'ematocrito, che è praticamente in percentuale la parte corpuscolata rispetto al plasma. Dovete sapere che quando noi facciamo un esame emocromo citometrico, proprio perché abbiamo un anticoagulante, se noi centrifughiamo quel sangue lo suddivideremo in parte corpuscolata e plasma. A differenza invece di quando preleviamo il nostro sangue,
e fondamentalmente lo mettiamo in una provetta per siero. In quel caso si forma il coagulo e quando noi andremo a centrifugare lo divideremo fondamentalmente in siero e parte corpuscolata. La differenza sta nella presenza o meno del fibrinogeno, che quando c'è il coagulo, il fibrinogeno ovviamente permette la coagulazione, mentre invece nell'EDTA questa coagulazione non avviene, quindi non avviene il processo di coagulazione. Quindi nei globuli rossi andiamo a vedere questi, inoltre andiamo a vedere dei parametri, l'MCV, l'MCHC, l'MCH, che sono dei parametri che ci permettono di capire in caso di anemia che tipo di anemia ha il nostro cane, il nostro gatto. In base a quei parametri noi possiamo avere delle cellule più piccole o delle cellule più grosse, quindi MCV valuta il volume delle cellule. Poi possiamo andare a vedere la concentrazione di emoglobina, l'MCHC, che ci permette chiaramente di vedere se ce n'è tanta, ce n'è poca, in base a quello, quindi ipercromici o ipocromici. In base a questi parametri noi quindi possiamo poi stilare se l'anemia è rigenerativa o non rigenerativa. Un altro parametro che ci permette di capire se è rigenerativa o non rigenerativa è la reticolocitosi, che chiaramente queste macchine vanno ad analizzare il numero di reticolociti, che sono delle cellule, diciamo, prima dello sviluppo degli eritrociti, diciamo eritrociti immaturi. Poi, una volta valutato questo, andiamo a vedere anche l'ampiezza di distribuzione degli eritrociti, l'RDV, e poi ci spostiamo sui globuli bianchi. I globuli bianchi fondamentalmente andiamo a vedere i leucociti, andiamo a vedere il numero totale di leucociti, se sono pochi o se sono tanti. Se sono pochi abbiamo una leucopenia, se sono tanti abbiamo una leucocitosi. Prima di addentrarmi nei globuli bianchi, torno un attimo nei globuli rossi dicendo che quando abbiamo poca emoglobina abbiamo un'anemia, non quando abbiamo pochi globuli rossi. Generalmente vanno di pari passo, però tendenzialmente è il valore di emoglobina più basso che identifica l'anemia, non il numero totale di globuli rossi. Inoltre mi sono dimenticato di dirvi che in caso di diminuzione si parla di anemia, in caso di aumento si chiama policitemia. La policitemia la tratteremo in un altro video, a volte può essere vera, a volte può essere falsa. Per esempio in cani disidratati abbiamo un ematocrito molto elevato, quindi una policitemia che però in quel caso sarà falsa a causa della disidratazione. Tornando invece ai leucociti, abbiamo detto contiamo quindi il numero di globuli bianchi. Se i globuli bianchi sono pochi, abbiamo detto si parlerà di leucopenia. Se il numero di globuli bianchi aumenta rispetto, diciamo, alla normalità, si parlerà di leucocitosi. Generalmente la leucocitosi l'abbiamo, per esempio, facciamo qualche esempio, negli ascessi, per esempio, nella piometra, in patologie, diciamo, infettive tendono ad aumentare. Invece possiamo avere anche un esagerato numero di globuli bianchi, quando superiamo le 50.000, le 60.000, dobbiamo sospettare che non siano proprio dei leucociti normali. Infatti in quel caso qua, facendo lo striscio, andiamo a verificare chiaramente a volte la presenza di leucemia. Oltre al numero, noi possiamo andare a vedere che tipo di globuli bianchi. I globuli bianchi si suddividono in diverse famiglie. Abbiamo la famiglia dei neutrofili, lì spesso possiamo vedere anche i neutrofili degenerati, e i neutrofili di solito sono i globuli bianchi, per cercare di semplificare questo video, che si occupano soprattutto delle infezioni, no? Batteri, quindi in caso di ascessi, in caso di presenza di batteri abbiamo un aumento dei neutrofili. A volte i neutrofili possono aumentare anche in altre patologie, chiaramente. È molto più complessa poi la diagnosi, la lettura poi dell'emocromo da solo non indica sempre una diagnosi, ma aiuta poi il medico, il clinico, associando altri esami e la visita clinica ad arrivare a un sospetto diagnostico. Poi andiamo a vedere il numero di linfociti, che sono delle cellule che poi si suddividono in linfociti B e in linfociti T, ma queste macchine ovviamente non le suddividono, lì servono delle colorazioni particolari.
In questo caso andiamo a vedere il numero totale di linfociti, quindi vediamo se c'è una linfocitosi o una linfopenia. Poi andiamo a vedere gli eosinofili, che sono delle cellule che di solito aumentano in corso di parassiti, di malattie allergiche, e possono aumentare anche in altre situazioni. E poi andiamo a vedere il numero di basofili, che di solito sono molto pochi. Poi andiamo a vedere il numero di piastrine, che come ho detto queste macchine purtroppo tendono, sia per un problema di prelievo, sia perché sono macchine che di solito sottostimano le piastrine, perché si formano le macropiastrine che non riescono a leggerle, e quindi è molto importante eseguire poi uno striscio del sangue. Di solito l'emocromo citometrico rientra negli esami del sangue di routine, quando dovete fare una chirurgia, per esempio negli esami preoperatori si inserisce l'emocromo citometrico, che ci permette chiaramente di capire che prima di tutto il cane o il gatto non sono anemici, che non ci sono infezioni in corso, e il numero di piastrine, che è fondamentale chiaramente se si esegue una chirurgia. In generale poi è un esame che di solito si inserisce all'interno dell'esame del sangue quando l'animale non sta bene, perché chiaramente ci può dare, come ho detto, delle indicazioni, se c'è anemia, se c'è infezioni, se c'è un aumento dei globuli bianchi, e inoltre anche in alcune patologie metaboliche abbiamo delle alterazioni legate anche all'emocromo citometrico. Poi di solito si inserisce anche all'interno di quegli esami di routine, nel senso di controllo, di prevenzione, in quegli animali in cui che stanno bene, ma che magari il proprietario vuole controllare che alla visita sta bene, però approfondiamo per vedere come sta. In quel caso lì l'emocromo citometrico rientra in questi esami di routine, quindi è un esame che è molto frequente in clinica, nei pronti soccorsi, negli ambulatori, perché effettivamente ci dà una serie di informazioni. Il problema maggiore, diciamo, della prevenzione, e lo dico in questo video, ma lo dirò in tutti i video relativi alla prevenzione, è che purtroppo quello che noi vediamo oggi potrebbe essere che dopo un mese, 2 mesi, questa cosa possa cambiare, perché fondamentalmente rispetto a noi gli animali vivono relativamente meno, e quindi anche il valore, diciamo, di un singolo esame preventivo può essere più limitato nel tempo, e quindi se noi oggi facciamo un esame del sangue al nostro cane, al nostro gatto, e sta bene, può essere che tra qualche mese questo cambi totalmente. Ovviamente se avviene qualcosa come per esempio un avvelenamento da rodenticidi, è palese, mangiando un anticoagulante è chiaro che poi avremo un'anemia, però io parlo proprio in linea generale di animali in prevenzione, quindi può essere che l'animale non abbia nulla e dopo magari 2 o 3 mesi ci siano delle alterazioni, ed è uno dei grossi problemi anche nella pratica clinica, perché è chiaro che più ci avviciniamo nell'età geriatrica, più chiaramente è importante fare esami più ravvicinati proprio per questo tipo di problematica. Una volta effettuato, come ho detto, l'esame attraverso la macchina, si esegue lo striscio di sangue, si va a verificare come sono i globuli rossi, gli eritrociti. A volte ci sono diverse alterazioni degli eritrociti a livello citologico, possono essere sferociti che ci possono indicare per esempio un'anemia immunomediata, echinociti, possono essere diverse alterazioni che ci possono aiutare nel capire che quei globuli rossi possono avere diverse patologie, quindi poi approfondire chiaramente con ulteriori esami. Andiamo a vedere fondamentalmente se il numero di leucociti, globuli bianchi, corrisponde, perché a volte sono sempre comunque macchine, quindi si va a verificare che tutto torni, e poi andiamo a vedere le macropiastrine, se la presenza di piastrine, soprattutto se la macchina ci dà piastrine basse, andiamo a verificare che effettivamente sono presenti macropiastrine e non che in realtà abbiamo un cane o un gatto che ha piastrine molto basse, quindi una delle patologie più frequenti è la trombocitopenia immunomediata, che può dare piastrine molto basse, oltre ovviamente anche patologie più gravi come per esempio la sepsi. Spero che questo video vi sia piaciuto, vi abbia dato un'infarinatura su che cos'è l'emocromo citometrico, l'esame emocromo citometrico, e ci vediamo alla prossima puntata. Un saluto a tutti.